Non voglio giudicare la lingua e le soglia in testa, e bada di non mettere in alto quei dischi liberali. Si fa migliare con gli altri, ma senza cadere nella volgarità. Gli amici di provata fiducia, tienili attaccati alla tua anima con vincoli d'acciaio, ma non subatti la mano affrede stringendo ogni compagno di tume degli incontri. Evita le liti, ma se ti cambia di essere più coinvolto, fai in modo che sia il tuo avversario a preoccuparsi di te. Indossa abiti che abbiano un prezzo adeguato alla tua bolsa, ma non stravaganti. Abiti ricchi, ma di sopra e legazza, perché molto spesso il vestito rivela l'uomo. In Francia, saprilo, le persone di un certo rango fanno molto caso a questo genere di cose. Non fare debili e non prestare soldi, perché spesso ciò che si è in prestito si perdesse malamico, e i debili fanno perdere il senso della pazzimonia. Ma soprattutto, sii sincero con te stesso, e come la notte seguo il giorno, mi sembra che non potrei essere fazio con nessuno. Addio. La mia benedizione faccio montare il tuo vestito insieme.